Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo insieme i principali titoli. Morta per annegamento, questo dicono i primi esiti dell'autopsia sul corpo della ventenne Simona Cinà, trovata senza vita in una piscina di Bagheria. Si indaga per stabilire se si sia trattato di malore o incidente. Domani i funerali a Capaci, programmato il lutto cittadino. Sequestrata la salma di Stefano Argentino, il 27enne suicida che era detenuto per il femminicidio di Sara Campanella. Polemiche sul declassamento del livello di sorveglianza, le recriminazioni dell'avvocato che lo difendeva. Ponte sullo Stretto, dopo il via libera del CIPES, ora tocca a Eurolink avviare i lavori. Ciucci, a fine estate i primi cantieri. Il sindaco di Messina Basile: serve un tavolo permanente. L'Assemblea regionale siciliana approva la manovra Ter da 300 milioni di euro, rinviati a settembre gli emendamenti aggiuntivi, i fondi per i territori e le norme per i consorzi di bonifica e gli ASACOM. Catania, svolta per i 300 lavoratori dell'Opera Diocesana Assistenza senza stipendio da 7 mesi. L'arcivescovo annuncia l'affitto del ramo d'azienda del settore sanitario, ma resta la preoccupazione dei dipendenti. Calcio, gol e fiducia per il Palermo, 7 reti in amichevole, testa alla sfida di sabato contro il Manchester City. Serie C, Salvatore Aloi e Michele D'Ausilio sempre più vicini al Catania, Celiento in partenza da Trapani. A Siracusa proseguono i lavori allo stadio De Simone. E come avete sentito dai titoli, secondo l'autopsia Simona Cinà è morta per annegamento. Da capire ora se la giovane pallavolista di Capaci abbia avuto un malore, abbia perso i sensi o sia scivolata nella piscina della villetta di Bagheria. Domani i funerali, intanto lutto cittadino a Capaci. Lorena Dolci. Simona è morta annegata. I medici hanno trovato tracce di acqua nei polmoni, ma non è stata definita l'ora del decesso. Sono i primi risultati dell'autopsia sulla ventenne trovata senza vita nella piscina di una villa a Bagheria, affittata per una festa di laurea, proprio mentre gli invitati cominciavano ad andare via. Una prima verità per i familiari, ai quali però restano ancora tanti dubbi. È difficile pensare che una ragazza che sappia nuotare così bene non si sappia salvare, cioè che anneghi in questo senso. Ma se lei è stata male, quindi è caduta in piscina e poi è morta per annegamento, perché se ha perso i sensi ed è caduta in acqua, è chiaro, in pochissimi secondi si muore. Oltre al malore per cause naturali o indotte, c'è anche una terza possibilità, rilanciata dall'avvocato, e cioè che Simona sia scivolata vicino alla piscina, abbia sbattuto la testa e abbia perso i sensi. Dall'autopsia sarebbe emerso un piccolo segno sotto la nuca, al quale però i medici non hanno dato rilevanza. Esclusi invece l'infarto o altri problemi cardiaci. Non è stato chiarito però l'orario esatto del decesso. Al momento la finestra della morte va dalle 3:20, ora in cui un'amica di Simona, la salute, va via, alle 4:10, quando arriva la telefonata d'allarme al 112. Per i risultati completi bisognerà aspettare fra i 30 e i 45 giorni. Intanto i familiari cercano un po' di pace. Adesso chiedono che venga magari dato un po' di tempo per poter occuparsi proprio di Simona, organizzare il funerale e poi attendere gli esami e vedere quello che succederà. I funerali si terranno domani alle 12:30 nella chiesa madre di Capaci, dove l'intera comunità si stringerà attorno alla famiglia. Ed è stato deciso il sequestro della salma di Stefano Argentino, il 27enne suicida che era detenuto per l'omicidio di Sara Campanella. Polemiche sul declassamento del livello di sorveglianza. Francesco Triolo. La procura di Messina ha disposto il sequestro della salma di Stefano Argentino, il 27enne detenuto per il femminicidio di Sara Campanella, che si è tolto la vita nel carcere di Gazzi a Messina. Secondo quanto si è appreso, sarà disposta l'autopsia nell'ambito del fascicolo d'inchiesta aperto che al momento è senza ipotesi di reato e senza indagati. Le indagini, coordinate dalla procura di Messina diretta da Antonio D'Amato, puntano a fare chiarezza sull'esatta dinamica dell'accaduto. Accertamenti saranno eseguiti anche sulla perizia medica che ha permesso il declassamento del livello di sorveglianza nella struttura di Gazzi nei confronti di Argentino. Sulla vicenda è intervenuto anche l'avvocato Giuseppe Cultrera, legale di Stefano Argentino. Non so dire da quanto tempo, non ci hanno comunicato nulla, questa è un'altra cosa delle quali vorremmo conto e ragione, ha aggiunto il penalista, che attenderà documentazione per decidere le mosse successive insieme con la famiglia. Sulla base della relazione della direzione del carcere di Messina, il Dipartimento dell'amministrazione penitenziaria deciderà poi il da farsi. Al momento non risulterebbe aperta alcuna procedura.
A Catania, arrestata per violenza sessuale aggravata, la madre di un ragazzo disabile di 15 anni. La donna di 51 anni avrebbe abusato del figlio sin da quando aveva 13 anni. Desiree Ferlito. Una storia dell'orrore, quella scoperta dalla Polizia di Stato a Catania, dove una donna è stata arrestata con l'accusa di aver abusato sessualmente del proprio figlio di 15 anni, affetto da deficit psichici. L'indagine, avviata dalla Procura distrettuale di Catania e scaturita da una segnalazione della comunità a cui il minore era stato affidato, ha messo in luce che la donna di 51 anni avrebbe abusato del figlio sin da quando aveva 13 anni, inducendola a compiere atti sessuali con l'invio di messaggi audio dal contenuto sessualmente esplicito, nonché foto e video di autoerotismi rinvenuti sul telefono cellulare della donna. Il minore, sentito successivamente dal pubblico ministero con l'assistenza di una psicologa, ha confermato con profondo senso di imbarazzo quanto emerso dai accertamenti tecnici. La Procura distrettuale ha chiesto e ha ottenuto dal giudice un'ordinanza di custodia cautelare eseguita dalla Polizia Postale con l'applicazione del braccialetto elettronico alla donna e il divieto di comunicazione con qualsiasi mezzo con la vittima. Tragedia a Palermo. Un dipendente della RAP libero dal servizio muore in un incendio di sterpaglie mentre stava pulendo un giardino privato per arrotondare lo stipendio. Tonino De Mana. Era libero dal servizio e faceva il giardiniere per arrotondare. Invece di andare al mare o a riposarsi, stava lavorando sotto il solappicco in un terreno privato per ripulirlo dalle sterpaglie, quando all'improvviso è stato avvolto dalle fiamme. È morto così Francesco Sanfilippo, 54 anni, dipendente della RAP, la municipalizzata che si occupa della raccolta e lo smaltimento dei rifiuti a Palermo. La tragedia si è consumata nel quartiere di Santa Maria di Gesù. A lanciare l'allarme una chiamata al 112 che annunciava l'incendio in un giardino in via D'Arenu. Nel corso dell'intervento di spegnimento è stato ritrovato il corpo carbonizzato dell'uomo. Probabilmente il decesso è avvenuto per aver inalato fumi dopo aver tentato di domare il rogo. Sul posto, oltre ai vigili del fuoco, sono intervenuti gli agenti della squadra mobile. Indagini sono in corso per far luce sull'accaduto. La tragica fine del giardiniere ha suscitato commozione, rabbia e sgomento, sentimenti che in tanti hanno condiviso per un destino crudele a cui è andato incontro Francesco Sanfilippo. Sarebbe un vicino di casa 27enne l'aggressore di Francesco Dino, il bracciante agricolo di 57 anni, accoltellato a Filaga, borgata di Prizzi nel Palermitano. L'omicida avrebbe colpito la vittima all'addome con almeno 2 fendenti. Dino ha tentato la fuga ma si è accasciato davanti a una pizzeria poco distante. Soccorso dal 118 e trasportato in elisoccorso al civico di Palermo, è morto durante il volo. I 2 sono vicini di casa e si erano denunciati a vicenda di recente. E cambiamo pagina. Dopo il via libera del CIPES adesso tocca a Eurolink, il contraente generale, avviare i primi lavori propedeutici per la costruzione del ponte sullo Stretto di Messina. Vediamo allora quali sono le prossime tappe e le richieste del comune di Messina. Francesco Triolo. L'ok del CIPES al progetto definitivo del ponte sullo Stretto apre nuovi scenari con la possibilità di vedere aperti i primi cantieri entro il 2025. A spiegare i prossimi passi è l'amministratore delegato della Stretto di Messina, Pietro Ciucci. Dopo la registrazione della delibera del CIPES da parte della Corte dei Conti, a fine estate e inizio autunno si avvieranno i primi lavori sul territorio e l'attività di progettazione esecutiva. I primi lavori riguarderanno la viabilità e le opere per minimizzare l'impatto dei cantieri sul territorio che sarà preparato ad ospitare e poi quelli del ponte, dalla costruzione delle piste di cantiere alla predisposizione dei campi base alla realizzazione dei sistemi di approvvigionamento idrico per soddisfare i bisogni di cantiere. Quindi si passerà alla bonifica, alle opere compensative dell'impatto territoriale, sociale ed ambientale. Su questo aspetto il sindaco di Messina Federico Basile è stato piuttosto chiaro. Dovrà vedere, così come ho detto in diverse circostanze, la città protagonista da settembre, non tanto la richiesta ma l'esigenza di una sorta di tavolo permanente con lo Stretto di Messina, con il Ministero, con RFI, con Italfer, con tutti i soggetti coinvolti, affinché quello che c'è su carta e che poi dovrà diventare progetto esecutivo, è stato dato che è un definitivo. Con la progettazione esecutiva invece si partirà con i collegamenti stradali e ferroviari previsti a maggio 2026, le gallerie, gli svincoli e le 3 nuove stazioni ferroviarie a settembre 2026. Infine la vera e propria opera di attraversamento, torri, blocchi di ancoraggio, sistema di sospensione, impalcato sospeso, centro direzionale, con l'avvio dei lavori previsto per marzo 2027.
Approvata all'Assemblea regionale siciliana la manovra Ter con 27 voti favorevoli e 15 contrari, 339 milioni di euro con attenzione particolare all'emergenza idrica, previsti finanziamenti per la protezione civile, per il funzionamento dei dissalatori e per le dighe, fondi anche ai comuni per fronteggiare i maggiori costi nella gestione dei rifiuti, premiando quelli che hanno raggiunto almeno il 60% di differenziata. Contemplati anche scuolabus, impianti di videosorveglianza, interventi per le strade provinciali e le scuole pubbliche, enti di accoglienza al ricovero di indigenti. Incrementato il fondo per le persone con disabilità. La norma sulle liste d'attesa è passata con una riscrittura del governo che ha teso la mano a PD e Movimento 5 Stelle. Rinviati a settembre gli emendamenti aggiuntivi, i fondi per i territori, le norme per i consorzi di bonifica e gli ASACOM. E adesso ci spostiamo a Palermo, parliamo di sicurezza a Palermo perché sono delusi i commercianti dopo la missione del ministro Piantedosi nel capoluogo. Non si è parlato del presidio fisso delle forze di polizia in centro, chiesto da tempo dagli esercenti vittime di illegalità e violenze, quanto accusano appunto i commercianti. Desiree Ferlito. Promesse generiche e nessun provvedimento immediato. Il ministro Piantedosi a Palermo per fare il punto sull'ordine e la sicurezza pubblica dopo i ripetuti episodi di violenza delude le aspettative dei commercianti che chiedono da tempo un presidio fisso per la sicurezza dei cittadini. Ha ribadito le statistiche con i reati in calo a Palermo e nell'area metropolitana del 13% e ha sottolineato che sono aumentati in modo significativo i servizi di controllo del territorio. Poi ha annunciato più risorse per le telecamere e più uomini, suggerendo anche l'idea delle zone rosse, senza però entrare nel dettaglio su quando e come. Il fatto che il ministro annunci un calo delle statistiche non significa niente, perché molti ormai non denunciano furti o aggressioni, rassegnandosi alla certezza dell'impunità di chi li commette, dice Giuseppe Corrente di Fiepet Confesercenti. Non possiamo permetterci facili entusiasmi né pensare che le zone rosse siano la soluzione. Al contrario, rischiano di diventare uno strumento di pressione e ricatto verso commercianti e residenti. Le risorse in campo e gli uomini in strada servono subito, anche per poter cambiare questa sensazione di impunità. Quanto alle zone rosse, queste sono fuori da un'illogica del vivere democratico. E da Palermo ci spostiamo a Catania e parliamo dei 300 lavoratori dell'Opera Diocesana Loda, assistenza senza stipendio da 7 mesi. Arriva una svolta, l'arcivescovo Renna ha annunciato l'affitto del ramo d'azienda del settore sanitario, ma i dipendenti rimangono preoccupati per il loro futuro. Giusy Lazzara. Quando vengo al lavoro ogni giorno vedo piangere le colleghe, perché ci sono colleghe che veramente hanno situazioni disastrose e a volte mi commuovo anch'io vedendoli, perché i poverini veramente sono, dopo 7 mesi sono sempre presenti, lo dico veramente, e assistono i ragazzi come tutti quanti. Speriamo che comunque con questa cosa che stanno attivando le cose si sistemino. La storia di Angela, infermiera professionale assunta dopo anni di precariato all'Opera Diocesana Assistenza di Catania, è uguale a quella di altri 300 dipendenti senza stipendio da 7 mesi che restano adesso col fiato sospeso in attesa di conoscere quale sarà il loro futuro lavorativo. E l'arcivescovo Luigi Renna a indicare la strada per una soluzione. L'annuncio di un bando per l'affitto del ramo d'azienda, perché non si vuole fare cassa, si vuole semplicemente assicurare che ci sia un'azienda in grado di pagare gli stipendi pregressi e in maniera regolare ai nostri lavoratori. I debiti sono tanti e le soluzioni difficili. I debiti dell'Oda sono circa 53-54 milioni complessivamente, di cui una trentina, poco meno di una trentina, di debiti tributari e previdenziali. Resta l'attenzione dei sindacati per la salvaguardia dei posti di lavoro. Mettere un carico rispetto a quello che sono pure le garanzie occupazionali sarebbe inammissibile. I prossimi mesi saranno cruciali per capire se la strategia per garantire non solo il lavoro, ma anche gli oltre 1500 assistiti con disabilità sarà un'assistenza adeguata. Adesso c'è la pubblicità, poi ancora cronaca, ma anche spettacolo con i Cavalieri di Aristofane.
Sequestrati dalla Guardia di Finanza 45.000 litri di carburante trasportati da un autoarticolato fermato nella zona industriale di Catania. Contrabbando di prodotti petroliferi, l'ipotesi di reato. Marco Carli. 3 persone denunciate, 45.000 litri di gasolio sequestrati. Operazione della Guardia di Finanza nella zona industriale di Catania. L'accusa: contrabbando di prodotti petroliferi e ricettazione. I militari del nucleo di polizia economico-finanziaria hanno controllato un camion che stava avanzando con grande difficoltà per l'eccessivo peso del carico trasportato, trovando nascosti al suo interno 45 cisterne cubiche da 1.000 litri ciascuna. Le analisi del laboratorio dell'Agenzia delle Dogane di Catania hanno confermato che il prodotto era assimilabile per caratteristiche proprio al gasolio. I documenti, in cui era dichiarato il trasporto caldaie e materiale fotovoltaico vario, riportavano diverse incongruenze non sfuggite ai finanzieri. In primo luogo la data era risalente a 2 mesi prima. Inoltre il soggetto che avrebbe dovuto effettuare il trasporto è risultato diverso, così come il luogo di destinazione della merce, non compatibile con la presenza del mezzo nel comune di Catania. Il camionista, il suo passeggero e il rappresentante legale della società di trasporto sono stati denunciati alla procura per i reati di sottrazione all'accertamento o al pagamento dell'accisa sui prodotti energetici e inoltre per ricettazione. Il sequestro operato dai finanzieri è stato convalidato dall'autorità giudiziaria etnea. Il prefetto di Siracusa, Chiara Armenia, durante una riunione tesa ad aggiornare le tematiche dell'incendio sviluppatosi all'impianto della Ecomac, ha chiesto agli organi di vigilanza di calendarizzare costanti controlli per la prevenzione antincendio e per la sicurezza sui luoghi di lavoro. Riguardo all'aspetto della comunicazione in emergenza, per fornire informazioni omogenee e senza destare allarmismi, il prefetto ha proposto l'elaborazione di un modello condiviso che sfrutti al massimo le tecnologie, primo fra tutti la creazione di un gruppo WhatsApp con i sindaci della provincia. E a Catania è stata attivata la prima isola ecologica intelligente. Il sito, realizzato in piazza Viceré, rappresenta un'alternativa alla raccolta porta a porta. Tonino De Mana. La prima delle 4 isole ecologiche intelligenti di Catania è in piazza Viceré. Eccola, con 8 moduli, 4 per la plastica, con portellone frontale per la movimentazione dei contenitori interni. Rappresenta una valida alternativa alla raccolta porta a porta dei rifiuti, con la possibilità di poter conferire in qualsiasi ora del giorno, anche se fuori comune di residenza. Come funziona? Semplice, basta inserire il codice fiscale. Differenziamo e teniamo pulita Catania, coraggio, è facile. Le altre 3 isole ecologiche intelligenti, realizzate con fondi PNRR, saranno attivate in via Gozzano, zona Vulcania, in piazza San Pio X e in via Madonna le Salette, piazza Don Innocenzo Bonanno. Perché intelligente? Un sistema che utilizza il codice fiscale. Il codice fiscale viene posto davanti al sensore e si aprirà di conseguenza il portello per la frazione merceologica che tu hai scelto, sia plastica, carta e cartone, vetro. Stiamo cercando di dare una traccia più ecologica e più sostenibile a questa città, con i Mangiaplastica, il consorzio Corepla, con le isole intelligenti che ci sono state fornite dal Ministero grazie ai fondi PNRR, e cercheremo di dare un'impostazione un attimino diversa. Si possono smaltire carta, vetro, plastica, lattine e piccoli elettrodomestici. Il sistema di registrazione e monitoraggio garantisce un controllo in tempo reale dei conferimenti e consente la riduzione dei costi di trasporto attraverso sistemi di telelettura a distanza. Adesso lo spettacolo al Teatro dell'Efebo ad Agrigento. Applausi per i Cavalieri di Aristofane, un classico di 2500 anni fa che però parla al presente. Davide Sardo. Una satira antica ma più attuale che mai. Si è conclusa tra applausi e apprezzamenti la rappresentazione dei Cavalieri di Aristofane al Teatro dell'Efebo di Agrigento. Un testo scritto 2500 anni fa che ancora oggi colpisce per la sua lucida denuncia contro la corruzione, la propaganda e la deriva morale di una società che affida il potere ai peggiori. Sul palco 7 attori straordinari, tra cui Cinzia Maccagnano, anche regista dello spettacolo, hanno dato vita ad un intreccio di parole, canti e danze con un'interpretazione poliedrica e coinvolgente.
Il pubblico ha apprezzato non solo la qualità artistica della messa in scena, ma anche la forza del messaggio, una riflessione amara e attualissima sul rischio che l'indifferenza e l'inganno portino al decadimento civile. Quello che ci racconta in questa commedia è che ogni politico che avanza di grado è peggiore dell'altro, però ci fa anche riflettere sul fatto che siamo noi, che è il popolo in questo caso, cioè proprio il personaggio del popolo, che si lascia abbindolare e che in qualche maniera accetta questo modo, ecco, di comprare con un po' di fuffa, diciamo, il popolo. Una serata intensa, in equilibrio perfetto tra leggerezza e pensiero. Adesso c'è la pubblicità, poi torniamo per parlare di calcio. Parliamo di calcio, gol e fiducia per il Palermo che in amichevole mette a segno 7 reti e si prepara per la sfida di sabato contro il Manchester City. Marco Gullà. 7 gol e preparazione che prosegue nel migliore dei modi. Il Palermo cresce e continua a vincere in amichevole. Ieri pomeriggio 7-1 all'Athletic Club, formazione palermitana che quest'anno giocherà in Serie D. Per il Palermo assegno a Augello, poi Giampalo, autore di una doppietta, Segre, Diachité, Brutto e Palumbo, mentre per l'Athletic Club Palermo il gol porta la firma di Gonzalo Sanchez. Un test utile in vista anche della grande amichevole di sabato, quando al Barbera arriveranno i campioni del Manchester City. Inzaghi vuole un Palermo compatto e che comunque faccia bella figura davanti a 34.000 circa spettatori. Mercato per il ruolo di secondo portiere c'è Bardi, già in viaggio verso Palermo. Attualmente la posizione titolare tra i pali è consolidata da Alfredo Gomis. Il franco-senegalese dovrebbe rimanere sotto la guida di Inzaghi e solo in caso di cambiamenti sarà considerato nuovamente Klinsmann, il cui posto over verrebbe liberato proprio da una possibile cessione di Gomis. In Serie C Aloi e Daulisio sempre più vicini al Catania, Celiento in partenza da Trapani. A buon punto invece i lavori allo stadio De Simone di Siracusa. Sergio Colosi. Ripresa pomeridiana della preparazione al Massimino dopo 3 giorni di riposo per il Catania, che domenica sera alle 21 in amichevole ospiterà il Valletta Football Club. La serata con un ricco prepartita inizierà alle 19. Sul mercato dirigenti pronti a piazzare altri colpi. Salvatore Aloie saluti con la Ternana per abbracciare con un biennale il nuovo progetto in un centrocampo già rinforzato dagli arrivi degli esterni Casasola e Donnarumma, da Corbari e da Martic, che può adattarsi nel ruolo. Per Vallocchia, sotto contratto per un altro biennio, la Ternana chiede troppo. Il Catania si muove in direzioni diverse ed è vicino anche al trequartista Michele D'Ausilio, che può essere impiegato da seconda punta. In uscita Bocic al Picerno, De Rose al Cosenza e i soliti noti Marsura, Frisenna, Chiarella, D'Andrea e forse Luperini. Per l'attacco piace Caturano, ma per il momento il suo cartellino costa troppo. Accostata anche la giovane punta catanese Simone Leonardi. A Valderice sedute aperte ai tifosi del Trapani dopo 3 giorni top secret. In partenza Daniele Celiento vicino al trasferimento al Casarano, ma prima il Trapani vorrebbe rimpiazzarlo con Camporese. Curiosità a Siracusa per il primo allenamento congiunto con il Priolo, in programma venerdì al De Simone. Installate le torri faro, mentre i seggiolini saranno piazzati durante il campionato. La società deve integrare la fideiussione entro il 14 agosto per concludere altre operazioni in entrata. È tutto per questa edizione del nostro telegiornale, grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata.